5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra piena, taglia poco, sporca, 20, destra 3 veloce, no, 20, sinistra piena, 20, sinistra piena a due tempi, per destra 4 veloce, no, sale, per destra 2 se veloce, stringe, no, in sinistra 3, no, vai, porca era, 30, sinistra 4 veloce, stringe, 4 veloce, stringe, 20, sinistra 2 veloce, stringe, sinistra 2 veloce, stringe, in destra 2 veloce, vai, 30, sacrifica poco, sinistra 2, stringe molto, in destra 2, stringe, no, in sinistra 2, vai, 20, sinistra 2, stringe, in destra, e subito torna di sinistro stretto, no, torna di sinistro stretto no per destra piena 0-3 scivola piena 0-3 no, in sinistra piena lunga diventa 2 veloce no, diventa 2 veloce no 20, destra 2 sporca vai, 2 sporca vai, 20 destra piena, sudosso 30 destra piena, 50 e alla casa destra 3 veloce, 20 occhio scivola in staccata, sinistra 2 stringe molto, no 20, destra 3 lunga, lunga no 30, destra 4 veloce subibio, sale, 20, dosso pieno dritto, 100 occhio, dosso subito sinistra 2 no meglio di 2, sinistra 2 no sinistra 2 no per destra 2 no, vai 30, 2 no vai, 30, dosso pieno dritto 30, sinistra 3 veloce, 30 scivola ritarda, destra 3 no, taglia 50 sinistra 4 veloce, 0,4 sinistra 4 veloce, 0,4 30, ritarda poco sinistra 3 stringe, taglia sporca sinistra 3 stringe, taglia sporca 50 al box, destra 3 lunga lunga, vai, 50 3 lunga lunga, vai, 50 destra 2 stringe in fondo destra 2 stringe in sinistra 2 no, in sinistra 2 no 20 all'albero destra 3 no destra 3 no, 0,2 stringe, in sinistra 4 veloce no in sinistra 4 veloce no per destra piena sudosso 100 destra 3 veloce no destra 3 veloce no, 20 ritarda sinistra 2 no, 2 no in destra 2 veloce vai, sporca 30 al paleto sinistra 3 stringe sinistra 3 stringe in destra e sinistra 3 stringe in destra 2, stringe in destra 2 20 in versione sinistra buona 100 a vista sinistra piena destra piena lunga tieni in sinistra 4 veloce 4 veloce 50 destra 4 veloce vai 50 meglio di 5 50 destra 4 lunga lunga tieni occhio subito attenzione sinistra 2 veloce vai 4 lunga lunga tieni occhio subito sinistra 2 veloce vai 30 destra piena 50 sinistra 4 veloce no 4 veloce no 50 in versione sinistra buona 4 veloce no 50 in versione sinistra buona 50 vista destra piena in sinistra 3 veloce sinistra 3 veloce 20 destra piena 0 4 piena 0 4 per sinistra 2 gira per sinistra 2 gira in destra piena 0 3 veloce no in destra piena 0 3 veloce no 50 3 0 sinistra piena per sacrifica destra 3 tieni in sinistra 3 lunga lunga in sinistra 3 lunga lunga apre 4 diventa piena apre 4 diventa piena 50 destra 2 veloce no destra 2 veloce no in sinistra piena in sinistra piena per destra 3 veloce no 3 veloce no in sinistra 4 apre 4 apre destra 4 veloce in sinistra 2 stringe 4 veloce in sinistra 2 stringe Marco destra 2 veloce no in sinistra 2 2 qua in destra 3 veloce no destra 3 veloce no per sinistra piena stringe in ritarda molto destra 4 veloce no su fine ritarda molto destra 4 veloce no su fine o